one's for you. And you can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is now you're in the world. Sat on the roof and I kicked off the moss. Well, some of these verses were there. They got me quite cross. But the sun's been kind while I wrote this song. It's for people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten if they're green or they're blue. Right, well, the thing is, what I really mean, yours got the sweetest eyes I've ever seen. Ti aspettano, Sam. Mi mancherai. Tua madre sarà fiera di te. Anche tu mi mancherai. Mi andavi a genio. Addio, Udame. Addio, Sam. Ti ho sempre amata tanto. Idem. Meraviglioso, Molly. L'amore che hai dentro, portalo con te. Thank you.
In Elizabeth. Ho lottato invano e non c'è rimedio. Questi mesi trascorsi sono stati un tormento. Sono venuto a Rosings con lo scopo di vedervi. Dovevo vedervi. Ho lottato contro la mia volontà, le aspettative della mia famiglia, l'inferiorità delle vostre origini, il mio rango e patrimonio, tutte cose che voglio dimenticare e chiedervi di mettere fine alla mia agonia. Non capisco. Vi amo. Con grande ardore. Vi prego, concedetemi la vostra mano. Signore, io apprezzo i conflitti che avete fronteggiato e mi duole molto avervi causato pena. Credetemi, è stato fatto in modo incolpevole. Questa è la vostra risposta? Sì, signore. Vi state prendendo gioco di me? No. Mi state respingendo? Di certo i sentimenti che hanno offuscato la vostra lucidità vi aiuteranno a dimenticare. Potrei chiedervi perché vengo respinto con un così poco riguardo alla cortesia. In egual maniera potrei chiedervi perché con una così evidente intenzione di insultarmi avete dichiarato di amarmi contro la vostra volontà. Non avevo... Se fossi stata scortese questo mi scuserebbe, ma ho altre ragioni, lo sapete. Di cosa parlate? Pensate che possa essere allettata ad accettare l'uomo che ha rovinato forse per sempre la felicità della mia amatissima sorella? Lo negate, signor Darcy? Di aver separato due giovani che si amavano, esponendo il vostro amico a essere considerato dal mondo un capriccioso e mia sorella? Alla derisione per le speranze disattese, precipitando entrambi nella più crudele infelicità? No, non lo nego. Perché l'avete fatto? Perché credo che lui sia indifferente a vostra sorella. Indifferente? Li ho osservati e ho capito che l'attaccamento di lui era più profondo. È timida! Anche Bingley è modesto ed era persuaso che lei non nutrisse grandi sentimenti. Voi gliel'avete suggerito? L'ho fatto per il bene di Bingley. Mia sorella dimostra a malapena il suo affetto per me. Immagino che abbiate sospettato che fosse interessata alla ricchezza del vostro amico. Non farei un tale disonore a vostra sorella, sebbene ci fosse un'idea. Quale? Era perfettamente chiaro che cercasse un matrimonio vantaggioso. Jane ha forse dato quell'impressione? No, no. Comunque lo ammetto, c'era la questione della vostra famiglia. Il nostro desiderio di fare amicizia, questo non disturbava no, il signor Bingley. No, c'era di più. Cosa, signore? La mancanza di contegno di vostra madre, delle vostre tre sorelle minori e talvolta di vostro padre. Perdonate. Questo giudizio non riguarda voi e Jane. E il povero signor Wickham? Il signor Wickham? Quale scusa avete per il vostro comportamento nei suoi confronti? È ardente il vostro interesse per lui. Mi ha raccontato le sue sventure. Oh sì, le sue sventure sono state davvero grandi. Prima gli rovinate l'avvenire e poi usate un simile sarcasmo. E così questa è la vostra opinione su di me? Grazie per averla espressa con dovizia. Potevate dimenticare le offese se non avessi ferito il vostro orgoglio confessando le mie riserve su una nostra relazione amorosa. Vi aspettavate che mi rallegrassi per l'inferiorità della vostra famiglia? Sono queste le parole di un gentiluomo. Sin dal primo momento la vostra arroganza, la presunzione, il disdegno per i sentimenti altrui mi hanno fatto capire che voi eravate l'ultimo uomo sulla terra che avrei mai potuto sposare. Perdonatemi se vi ho rubato tutto questo tempo.